Prova non godere Challenge, riuscirò a non godere con questi fantastici TikTok? Ovvio che no, io sono una persona che è difficile da soddisfare, infatti io mi soddisfo soltanto con questi Queste sono cose belle Sarà difficile soddisfarmi davvero Ma proviamo Vediamo che succede Il primo tiktok Guarda che cadono Con tutto il liquido E pensare che c'è gente che fa soldi così Buttando parattoli giù dalle scale Ma stai fermando Questa però mi sembra diarrea di cammello Come potrebbe fare Schifo Non è soddisfacente Guarda urina urina Ma è sbobba È sbobba È sbobba questa guarda L'unico Ma voglio dire Voglio dire Quando inizi a metterla nei piripuri Ecco ecco Voi dite i muratori Lavoro difficile Ma guardate quanto godono i muratori Quando mettono I mattoni Però questa è sbobba di cammello Ora iniziamo a ragionare Signore guardalo L'ho sentito L'ho sentito Ok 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 Lo ammetto Ok questo è un video Fatto bene Questo è fatto bene Lo zoom Non è tanto È lo zoom Che fa godere Il rallentatore Lasciatevi Satisfactory Da Gabi I video Satisfaction Guarda che lo cola Guarda come si cola tutto Che si rompe Si deve Come un crescino Come un crescino Avete presente Nella pubblicità Quando infilavano Nel grissino Nel tonno Satisfaction Guarda la cazzina Che si accende A super allentatore E riprende la fiamma Mamma Cosa mi stai dicendo C'è noi Come per scontato Quante cose Nell'intensità Nella scostezza Fanno godere Tipo un martello Sulle gengive Questo riesce pure Un martello Sulle gengive A farlo diventare Grodette Vabbè abbiamo capito Questo comunque Ce l'ha su con il mondo Rompe ogni cacchio Di cosa Non fa lo spirulino Spacca Oh signore È volato Quello sono io Quando esplodo Qualche brufolo Aspetta Ma quelli sono Fiori O sono sushi Mi avevano confuso I fiori qua Ma sono sushi Mamma mia Che bontà Mi ha fatto piangere Questo tiktok Perché vorrei averli in qui Solo che i sushi Al sole Sono un po' Pazzo Che stai facendo Un diamante No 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 Dalla a me Piuttosto Perché non possiamo Sfamare l'aprica assieme Non si rompe Un diamante è troppo forte No no È un maledetto Lo sto torturando Lo spezzo Ormai sto andando Sfamare lo scappo E intanto la delzina Applica a muore Il pane Bravo Il ritorno È tornato a massacrare Altre forchette Quella bocca Quella gola profonda Mi amazza tutto Mi prese tutto Ha ridotto a coriato Il mio compleanno Era noi Il boccaio Per la mia Beh qua ti gogo Quei popper Deve non esplodere Dalla vita Fatto bene Mamma mia Ma no Ma poi mi lasciali a me È molto più godimento Farlo io Sa vedi Quanto pieno All'intero Sfamare lo scappo No il pop pop Questo esplode male Questo esplode male Cattiveria È proprio un pirata È un pirata pazzo Cioè io ho la paura matta Di finirci lì dentro Ok questi non sono veri Questo è tutto finto Mi sa Non credo si possa mangiare Sta roba Sembra troppo Tipo È tutto finto È colorato È bello a vedere Ma se lo mangi Muori È un gatto soddisfatto Che bello Doraimo Infanzia Solo per questo Godimento Cosa se sta roba Ha i soliti indiani Che fanno tutto Che ti creano la casa Molto satisfactory Guarda come costruiscono veloci Per la malta a me non piace tanto La malta Cioè Sembrano sempre Sbobba di cammello Brucia un microfono Guarda il fumo Sentire un morino Ha fatto di conti con l'orecchio Guarda l'aspirapolvere Come to Ah lo sporco Sì via via Tutto Sapete che io mi diverto A pulire la stanza Cioè Tanti si annoiano Ma io quando vedo lo sporco Andare via Proprio ti viene il benessere Ragazzi Se vi sentite depressi Pulite la vostra stanza Vedete che vi dà motivazione Di andare avanti Per giocare con lo zozzo No ragazzi Guarda questo che bravo Me ne devo comprare uno Di sti cosi Guarda come se ne va via E lo lanci all'avento Quei capelli ha questa Taglio proprio tipo Posto nucleare Katie Perry Sei tu Katie ti prego No Katie Ho capito che vi ho un quintale di trucco Ma così sei veramente falsa Guarda ma questo si sgretola Guardala Si sta Adesso si toglie anche la faccia Ed un uomo Aiuto Mi tolgo i capelli finti Ma che cos'è Fa paura Non so se lo ha sposo Ma è una mania È pieno di video Di sbobba Che esce Vabbè L'abbiamo capito Bello Bello Mi devo soffiare Il naaa Cioè questa qua Fa solo questo È la vita Tirare fuori Pirulini dai piruloni Cosa fa La vita Pirulino Pirulono Pirulono Pirulino Ah L'arte del vaso Guardalo Lì come gli rompe Quando si sbobba La babba La babba Troppo Bello Guarda Come l'ha spiacciato Guarda come snappa Tutto Come snappa Mi piace Quando snappa Sbibba Oh no La snappa L'ha sbobbato Oh Questi qua Quanto esplodono Bene Mio piccolino Che mi spiego Mi lo faccio Esplodere Ecco Ecco Oh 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 Cattivo Oh Oh Hai nipple esplosivi E' tutto un abominio Toglili via sto schifo Guarisce sto teddy bear Ma con che sostanza è fatto sto cosa però Non voglio sapere È tornato Sì Questo è il più bravo Guarda La cioccolata Non stacca lì la testa questo teddy bear Non so neanche se la testa ma Signore rallentatore È la migliore invenzione rallentatore Nooo Ora capisco Oh signore Le zanzare ora capisco perché godono tanto quando ti snipano il braccio Guarda come taglia i cavoletti Di Bruxelles Ogni sniper Non pensavo che pure la cerniera fosse così godente È un altro livello questo signore Ecco quando sfalda tutto là È la magia Si crepa come il cacao Come il cacao Viene fame a vedere Anche Anche con la dentiera di me nonna Signore no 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 Tu mi continui ad un corno Era la parte più bella Cosa mi fai qua? Pulisce tutta la patete Patete Parete Patute Ah quelli che snippano la frutta Guarda come lo faccio sto Nooo Bellissimo Questa è arte signori No vabbè Vabbè Ma impossibile Guarda che artista Gusta di più Se mani così Svegliamo la doccia signori Mamma mia Una delle cose che mi fa più godere È tipo la Il sapone È una patuta blu Ragazzi Se siete del Napoli Si gode Napoletani miei Guardalo Guardalo Il logo del Napoli Mi fa Ma è un bro Meglio di Doraemon Se siete napoletani Lasciate il like Ragazzi Questo ASMR Gattosissimo È Perfetto Sentilo Senti come fa godere Il suo rumore Bellissimo No vabbè Guarda come mette gli ld Sono degli ld rotti E lui li sistema così Guarda come si sistema uno schermo ld vuoto Lo attacchi e funziona Mamma mia è bellissima sta cosa Cioè vedete qua non c'è niente Poi Io dormirai tutta la vita qui Anzi no non dormirai perché Guarderei il soffitto E mi verrebbe un triple lsd Allora questi video vi hanno fatto vedere Vi hanno soddisfatto Lasciate tanti like per altri video del genere E arriveranno anche i video più seri molto presto Il vostro Gabby tornerà più forte che mai Ciao ragazzi